Buonasera e benvenuti! Siete pronti a cantare con me? Questa la sapete, iniziamo così, questo mercoledì! Sulle mani a casa, tutti, anche in regia, tutte le casette! Cosa fai tra sogni e TV, pomeriggi che non passano più? Sale già leggera l'idea di una moto e via, notte sei mia, mordila la tua fantasia, non dormire aspettando domani, crescerà forte più di te, questa voglia di vita tra le tue mani e vola, con quanto fiato in gola, il buio ti innamora, qualcuno ti consola, la notte vola, all'ombra di un respiro, io ti sarò vicino, ti prego resta sempre bambino e vola, con quanto fiato in gola, il buio ti innamora, qualcuno ti consola, la notte vola, all'ombra di un respiro, io ti sarò vicino, ti prego resta sempre bambino. Cosa vuoi da questa città che ti prende amore, niente ti dà? Che ora è, che importa se sai che sui passi tuoi non ritornerai? Mordila la tua fantasia, non dormire aspettando che sia domani e vola, con quanto fiato in gola, il buio ti innamora, qualcuno ti consola, la notte vola, all'ombra di un respiro, io ti sarò vicino, ti prego resta ancora bambino. Ciao amici a casa, benvenuti, grazie di esistere, sì dico proprio a te. Mordila la tua fantasia, non dormire aspettando domani, crescerà forte più di te, questa voglia di vita tra le tue mani, vola con quanto fiato in gola, il buio ti innamora, qualcuno ti consola, la notte vola, all'ombra di un respiro, io ti sarò vicino, ti prego resta ancora bambino e vola, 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 vola. E noi vogliamo insieme amici a casa, vogliamo, facciamoci trasportare dalle note di Casa Peiretti, ma non solo, anche dalla voce di Serena. Facciamoci trasportare in questo mondo meraviglioso chiamato musica. E abbiamo una scaletta per voi stasera, ragazzi. Selli, acqua e sale, un sorriso dentro al pianto, quando due si lascia da Tatangelo, a modo... C'è una scaletta da non perdere, quindi mettetevi comodi, alzate il volume della TV e divertitevi. Ma oltre che mandare i messaggi al 348 80 40 254 con le vostre fotografie, i vostri suggerimenti per dove andare al mare, le vostre idee di vacanza, le vostre canzoni preferite, ormai lo sapete che tra un po', componendo il 378 40 80 506, potete portarvi a casa. Vai regia. Ah, guarda che bravo Alberto! Il buono ristorante, la sorpresa, il buono formaggi, il buono carburante e la spilletta. E quest'oggi all'interno dello zaino ho nascosto un premio che è perfetto per l'estate, è perfetto per la spiaggia, è perfetto per il mese di agosto, ma non voglio dire di più, lo scoprirete soltanto non cambiando canale. Ma adesso cantiamo tutti insieme il brano che ha reso grande il più grande, ha reso grande Celentano. Il brano è Il ragazzo della via Gluck. Siete pronti? Voglio sentire cantare tutti però, Questa è la storia di uno di noi, anche lui nato per casa in via Gluck, in una casa fuori città, gente tranquilla che lavorava, là dove c'era l'erba ora c'è una città.
quella casa in mezzo al verde ormai, dove sarà? Pronti? Questo ragazzo della via Gluck si divertiva a giocare con me, ma un giorno disse vado in città, e lo diceva mentre piangeva. Io gli domando, amico, non sei contento? Vai finalmente a stare in città, la troverai le cose che non hai avuto qui. Potrai lavarti in casa senza andare giù nel cortile. Mio caro amico, disse, qui sono nato, in questa strada ora lascio il mio cuore. Ma come fai a non capire? È una fortuna per voi che restate a piedi nudi a giocare nei prati, mentre là in centro io respiro il cemento. Ma verrà un giorno che ritornerò ancora qui e sentirò l'amico treno che fischia così. State cantando con noi? Passano gli anni, ma 8 son lunghi, però quel ragazzo ne ha fatta di strada, ma non si scorda la sua prima casa. Ora coi soldi lui può comprarla, torna e non trova gli amici che aveva, solo case su case, catrame e cemento. Là dove c'era l'erba ora c'è una città, e quella casa in mezzo al verde ormai, dove sarà? Non so perché continuano a costruire le case e non lasciano l'erba, non lasciano l'erba, non lasciano l'erba, no, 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 non lasciano l'erba. E no, se andiamo avanti così, chissà come si farà. Chissà, io non lo so. Quanti anni sono passati da questa canzone? Una vita. Che bell'inizio di Casa Peiretti, e continuiamo ancora meglio con una ragazza bella, brava, intelligente e simpatica, e io voglio circondarmi di artisti come lei. Serena, buonasera! Eccola qui! Oh, buonasera a tutti, come stai? Vabbè, io bene, perché sono nel posto più bello del mondo. Giusto. E adesso sono anche a fianco a te, Ecco. e quindi grazie di essere qui. Grazie a te. Prima di andare avanti con la musica, però, so che devi fare dei saluti, altrimenti poi si arrabbiano. Ma questa volta non mi stanno seguendo. Aia, perché sono in cattivi. vacanza. Esatto, sono in Sardegna. Vabbè, però magari rivedono la puntata su Ma YouTube. sì, quindi gli SDM. salutiamo gli SDM. Ciao, Ciao a ragazzi. tutti, grazie. Prossimo brano. Sì. Tutto per te, tutto tuo. Fai emozionare più che puoi i nostri amici a casa con Selli. Grazie.
strada senza nemmeno guardare per terra. Sei una donna che non ha più voglia di fare la guerra. Se li ha patito troppo, se li ha già visto che cosa ti può crollare addosso, se li è già stata punita per ogni sua distrazione o debolezza, per ogni candida carezza, tanto per non sentire l'amarezza. Senti che fuori piove, senti che bel rumore. Se li cammina per la strada sicura, senza pensare a niente. Ormai guarda la gente con aria indifferente. Sono lontani quei momenti quando uno sguardo provocava turbamenti, quando la vita era più facile e si potevano mangiare anche le fragole, perché la vita è un brivido che vola via, è tutto un equilibrio sopra la follia, sopra la follia. Senti che fuori piove, senti che bel rumore. Ma forse Sally è proprio questo il senso del tuo vagare. Forse davvero ci si deve sentire alla fine un po' male. Forse alla fine di questa triste storia qualcuno troverà il coraggio per affrontare i sensi di colpa e cancellarli da questo viaggio, per vivere davvero ogni momento con ogni suo turbamento. È come se fosse Brava, brava! Grazie. Che bel brano, che bella interpretazione, e grazie anche perché hai cantato su un arrangiamento nuovissimo Sì, per te, perché il Peiretti va così, ultimamente non c'è più l'arrangiamento. Però adesso, mia cara Serena, guarda Giochiamo. qua, sì, è il momento, via. è il momento Allora vengo di anch'io. aprire le telefonate per capire se qualcuno si porta a casa uno dei nostri 5 favolosi premi. Alzo il volume del telefono ed sa che è devo meravigliosa spostarmi. questa cosa. Io alzo il volume, abbiamo già il primo amico o amica in linea. Facciamo una scommessa, maschio o femmina? La cena, ieri l'ho persa. Maschio o femmina al telefono? Maschio. Tu dici maschio, io Sì. femmina, vediamo. Pronto, chi sei e da dove? Ciao Enrico, Mimmo, primo Mimmo, questa sera. Mimmo, mannaggia te, Mimmo! Ma non potevi aspettare un po' la seconda scommessa che perdo nel giro di niente? Ho vinto. Ieri ho pagato la cena a Claudio, stasera mi tocca. Grazie Mimmo, ottimo. Vabbè, comunque sia, Mimmo, buonasera innanzitutto. Mi rimetti quella di ieri che mi è venuta in mente. Facile così. Qual era quella di ieri? Non mi ricordo neanche più io. Io ti vorrei dire, guardami negli occhi Enrico. Bravo, era quella lì. Vabbè, questa Va sera bene, dai. non c'è quel brano lì, c'è un altro brano molto bello, molto famoso, fai molta attenzione alle note e occhio al titolo, perché ti aiuto, visto che sei un affezionato di questo gioco, ti aiuto
perché il titolo è un po' nascosto, però è un brano che si può indovinare facilmente. Però adesso devi dirmi semplicemente se provi a indovinarlo con 5 o con 15. Da regolamento devo chiedertelo. Da 15, dai, vai. 15. Dai Mimmo, qualche tifiamo per Mimmo, sì o no? Certo Noi che tifiamo sì. per Mimmo. Mimmo, Vai. forza. Eccoti lì. Silenzio. Concentrati. Eccolo. Sì. Mimmo non può sbagliare. Mimmo. No, sbaglio, cioè non sbaglio proprio perché non mi viene niente. Domenico Vabbè, ci ho Modugno. provato. Domenico Modugno. Pa, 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 pa. Vabbè, dai. Vabbè, grazie Sempre la Mimmo. prossima volta. Questo è lo Ciao, spirito. buona serata. Questo è lo spirito. Bravo Mimmo. Ciao, Mimmo. Ciao, buona serata anche a te. Grazie Mimmo. Ciao. Ciao ciao Mimmo caro, riproverà domani. Lo so, perché però tutto è serio il nostro amico Mimmo, ma ci fa piacere. Pronto, chi sei, da dove? Ciao Enrico, Marcello da Caprie. Ciao Marcello da Caprie, buonasera, buonasera Caprie. Ciao a tutti e due. Allora, io Grazie. per regolamento devo soltanto chiederti se hai già vinto con questi 5 premi presenti in tabellone. Ancora no, E allora in bocca al lupo. 5 o 15? 5? ma è un cliché che si ripete, 15. 15, va bene, ci sta. Eccoti i tuoi 15 secondi, forza. E vai. Forza Marcello, dai, eccoli. È un'intro famosissima. Sì. Non so Sì. se hanno vinto Sanremo, ma ci sono arrivati forse vicino. Sì. Dal titolo? Dal titolo. Chi sono? Chi sono? Chi sono io? Chi sono? Chi sono? Chi sono? Chi sono? Chi sono? Non so, proviamo in moda. No, ma in moda. No, niente, sono già fuori. Niente. Grazie. Niente, è andata così, vabbè, alla Grazie, prossima. Marcello, Ciao. Ciao Enrico, ciao Serena, ciao. Sono un pessimo imitatore. Ma scusami Serena, ma se tu dovessi così? imitare il nome del volo, Il volo, cosa faresti? Così. Ah già, è vero, così, no, no, hai ragione, così, magari- Perché ho fatto planare? No, vabbè. Non so. Pronto, chi sei, da dove? Ciao Enrico, buonasera, sono Gino da Cavagnolo. Ciao Gino, Ciao. Gino da Cavagnolo. Provi a indovinare il tuo brano con 5 secondi o con 15? Con 5 secondi hai due possibilità, con 15 ne hai soltanto una. No, faccio 15, Fai grazie. 15. In bocca al lupo, questi sono i tuoi 15 secondi. Grazie. Eccoli. No, faccio 15, grazie. A volte mi dispiace interrompere la canzone perché è talmente bella questo pezzo, è talmente romantico. Dal titolo? La solitudine. No, mi dispiace, non è la solitudine. Ma era lei, però, è vero? Non era neanche la Pausini, bensì Aia. un altro grande artista italiano. Va bene, dai, ci riproveremo, grazie Questo è lo mille. spirito. Grazie, Buona ciao. serata. Buona serata. Ciao. Buona serata. Ciao. Poteva somigliare un po' all'intro Poteva, della sì. solitudine, Sì, però sì, le note sono diverse. Insomma, eravamo non così tanto vicini. Pronto, chi sei, da dove? Pronto? Ciao, sono Milena Ciao Milena, Ciao. da dove ci chiami Milena? da Torino. Milena da Torino. Provi a indovinare con 5 secondi o 15 il tuo brano? Con 15, dai. Con 15, quindi Milena, rilassati, concentrati e in bocca al lupo. Eccoli!
Milena si può fare. Milena si può fare. Dai. Si può fare, ma non mi viene proprio. Ah, che peccato. Vabbè, grazie Vabbè, dai, grazie la per aver prossima. giocato con noi. Un abbraccio Ok. fortissimo. Ciao Milena, Ciao. grazie. Ciao. Ciao. Ciao, perché poi dicono che sono cattivo. Questo è il successo più successo di NEC, successi. dei successi di NEC. Ecco. Sei grande. Ho detto il titolo, vabbè, tanto la Oramai. metterò domani o dopodomani, quindi. Pronto, chi sei da dove? Ciao Enrico, Franco di San Sebastiano. Quella, ciao Franco, Ciao. dai che stasera andrà meglio delle altre sere, me lo sento. Ma ho già vinto in passato, sono contento. Questo mi fa piacere, però se hai chiamato un motivo ci sarà. Vogliamo portarci a casa magari il premio sorpresa o il primo premio, il terzo, il quinto, il quarto, vabbè. 5 o 15 secondi, due numeri stasera. Sempre Enrico, sempre 15. Sempre 15, in bocca al lupo, partono adesso i tuoi 15, eccoli. Negativo Enrico, negativo. Oh, ma stasera perché mi fate così? Michele Zarril. Vabbè, grazie. Un saluto a tutti voi, complimenti per la trasmissione. Ti vogliamo bene, grazie. Continua a seguirci, grazie mille. Sempre, ciao. Ciao. Allora, ragazzi, io non voglio vedere le 10 buste intatte. Vi dico solo che il prossimo brano è straniero, ma è la più famosa in assoluto. Subito dopo Imagine, non lo so. Comunque non è Imagine, Abbiamo un'altra chiamata. ma è un brano straniero. Vediamo se c'è qualcuno che proverà a indovinarlo. Pronto? Chi sei e da dove? Ciao, sono Mario da Torino. Ciao Mario da Torino. Ciao. Come sei messo con la musica straniera, Mario? Proviamo. Proviamo. Mi raccomando, dai, non posso stare con le 10 buste intatte. 5 o 15? 15. 15. Fai molta attenzione a queste note qui. Esempio. Sì, bravo! We are the champion! Bravo. Vabbè, ragazzi, per fortuna. Temevo, ma sei stato bravo. Io ho creduto in te dalla prima nota. Bravo Mario. Adesso, Mario. La Adesso- busta numero 4, grazie. La 4, la busta numero... La 4. La busta numero... La 4. Sì, la 4, devi solo gentilmente abbassarmi il volume della TV, altrimenti ho ritorno, mio caro Mario. E andiamo a scoprire insieme cosa c'è nella busta numero 4. Nella busta numero 4 è presente una faccia rossa. C'è la faccina rossa. Mario, mi dispiace, grazie per aver giocato con noi. La faccina rossa. È la faccina rossa. Grazie. Che te devo Ciao, dire? grazie. Ciao, grazie a te. Ciao Mario, grazie. Ciao. Grazie, ciao, buona serata. Buona serata, Grazie. ciao. Io sento lo sconforto, no? Sì. C'è la faccina, ho indovinato il brano, sono stato bravo, E poi niente. è arrivata la faccina rossa. Ultima telefonata per questo tempo. Pronto? Chi sei e da dove? Pronto? Pronto? Buonasera, come ti chiami? Ciao Umberto da Nichelino. Umberto. Ciao. Umberto, questa sera non è impossibile? Allora, Secondo me ce la fai. 5 a 15. 30. 30. Va bene, a 30 però il premio me lo spedisci tu. Dai, 15. 15. Eccoti 15. lì. Va bene Umberto, eccoli i tuoi secondi. Arrivano adesso.
Dai, è proprio quella che stai pensando, Umberto. È proprio quella. No, l'hanno già messa, non lo so. Sei grande. Ah, no, non è Sei grande, mi dispiace. Però grazie comunque del complimento. Grazie, Umberto. Ciao. Ciao. E vabbè, il gioco finisce qui per questo primo tempo, lo riprenderemo nel secondo. Vieni Serena, vieni vicino a me, perché adesso ci andiamo a cantare una canzone insieme, una canzone che ci piace così tanto, dal titolo Acqua e Sale. Eccola qui. Semplici un po' banali, io direi quasi prevedibili e sempre uguali. Sono fatti tutti così gli uomini e l'amore. Come vedi tanti aggettivi che si collano su noi, dai che non siamo poi cattivi. Tu non sei niente male, parli bene, mi sorprendi quando tiri forte. La tua moto dal motore che sento truccato. E va bene, guida tu, che sei brava più di me, ed attendo che sia amore. Ma io sono con te ogni giorno, perché di te ho bisogno. Non voglio di più acqua e sale, Mi fai bere, con un colpo mi trattieni il bicchiere. mi fai male, Puoi godere se mi vedi in un angolo, ore ed ore piene, come un lago che se piove un po' di meno lo stagno. Vorrei dire, non conviene, sono io a pagare amore tutte le pene. vedi divertirsi fa bene. Sento che mi rido dentro, questo non mi conviene. C'è qualcosa che non va ma non so dirti cosa. È la tua moto che sta giù e vorrei guidare io, o meglio averti qui vicino a me. Ma io sono con te ogni giorno, perché di te ho bisogno. Non voglio di più Acqua e sale, mi fai bere, con un colpo mi trattieni il bicchiere. mi fai male, Puoi godere se mi vedi in un angolo, ore ed ore piene, come un lago che se piove un po' di meno lo stagno. Vorrei dire, non conviene, sono io a pagare amore tutte le pene. Pubblicità, torniamo subito, fra 3 minuti esatti, non cambiate canale perché torniamo in onda con una grandissima bella canzone e poi giocheremo ancora e tutti i vostri messaggi, mi raccomando, il telecomando non serve più questa sera. Pubblicità! A dopo! E adesso che dovrei
Sai dirmi tu per caso la migliore inquadratura quale sia? Ormai che con un selfie fai vedere tutto a tutti e così sia. Ce la incorniciamo o la butto via. Parole sulle note sono state la migliore compagnia per affrontare la stupidità. Abbiamo ancora l'allegria. Se il cielo concedesse un po' di grazia ad ogni anima qua giù, io sarei una santa anima che canta in equilibrio sopra un'emozione, che capovolge l'esistenza alle persone, che non si può spiegare fino in fondo, ma che resta in fondo il cuore. Io sono tutto l'amore che ho dato, tutto l'amore incondizionato, l'imbarazzo dietro il vanto, un sorriso dentro il pianto. Io sono tutto l'amore che ho dato, mare in tempesta e cielo stellato, poco prima di uno schianto, un sorriso dentro il pianto. E adesso che mi chiedi di sorridere vorrei dimenticare ferite da leccare, grandi amori solo da desiderare. Se l'universo scomparisse in un istante non ci fosse più, io sicuramente resterei per sempre in equilibrio sopra un'emozione che capovolge l'esistenza alle persone, che non si può spiegare fino in fondo, ma che resta in fondo il cuore. Io sono tutto l'amore che ho dato, tutto l'amore incondizionato, l'imbarazzo dietro il vanto, un sorriso dentro il pianto. Io sono tutto l'amore che ho dato, mare in tempesta e cielo stellato, poco prima di uno schianto, un sorriso dentro il pianto. E adesso che mi chiedi di sorridere vorrei dimenticare. Che bella canzone, che bella interpretazione, ragazzi, ma questi brani, cioè Casa Peretti davvero non ha età, perché facciamo brani del 70, poi facciamo brani recenti, tutti interpretati rigorosamente dal vivo, sono le 20:40 precise e sai cosa ti dico? Io apro le telefonate! Eccoci! Telefonate! Allora, Guarda qua, oh ragazzi, sono quasi le buste vergini, qua c'è ancora la 1, la 2, la 3, la 5, la 6, 10, oh ragazzi, Io salgo. Sali, va bene. E adesso rispondiamo al telefono. Pronto, chi sei da dove? Pronto? Buonasera, chi sei da dove? Ciao, Giusy da Nichelino. Ciao Giusy da Nichelino. Ciao. Ieri sera sono stati molto bravi tutti, hanno quasi indovinato tutte le canzoni. Questa sera si vede che sono stato un po' più cattivello io. Però, Esatto, vediamo. Però Giusy. Vabbè, quella di prima la sapevo, adesso vediamo. Giusy, Dai. questa è le famosa, Questa è le famosa. Quindi, sei pronta? Vediamo. 5 o 15? Sì, 15. 15, eccoteli. I tuoi 15 Dai. sono partiti adesso. Ok. Sì, è
Com'è twist? Com'era? Sì, nel titolo c'è la parola twist. Nel titolo c'era, però. Troppi twist, una roba simile. No, allora pensiamo a. Ti aiuto. Allora, il 13 di questo mese era il mio nomastico, quindi era. San, io come mi chiamo Enrico, quindi era San Enrico. Togli il mio nome. Cosa resta? San Twist. No, San Twist, no. Ti piacciono le cipolle? Tropea. Ma no, cioè San Tropea Twist non si può sentire. Però è molto simile, quindi il titolo esatto in 3, 2, 1 è... Tropea Twist. Ah no! Twist Tropea. No. San Tropea Twist. Sì, a Natale siamo tutti più buoni. Dai, ce l'ho fatta. Regia, dai, concedi, dai un aiutino, dai. Grazie di cuore. Non posso mica tornare indietro. Brava, sei stata molto brava. Da paura, grazie. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quale busta vuoi? 8, il mio numero è 8. Il tuo numero è 8. Sì. Perché il tuo numero è 8? Perché? Perché è il compleanno della mia mamma che non ho più. Oh. E allora, dentro la busta numero 8 sono contento, c'è un premio e il quinto premio, la spilletta che io volentieri ti farò venire a ritirare a Torino, te la spedisco, in qualche maniera facciamo. Grazie per aver giocato con noi. Grazie la spilletta di Casa Peretti. Ciao a tutti, grazie. Ciao. Grazie della Ciao. La spilletta è andata via, ma rimangono ancora quei premi. E soprattutto il gran premio che ho nascosto all'interno dello zaino, ragazzi. Però dovete indovinare il brano, trovare il punto interrogativo. È già pronto. Chi sei e da dove? Pronto? Ciao. Ciao. Sono Marco da Nichelino. Marco? Sì. Ciao Marco. Sai come funziona il nostro gioco? Puoi provare a indovinare il brano con 5 secondi e avere 2 possibilità di scelta, oppure con 15 secondi ma averne soltanto uno. Con 15. Con 15. Marco, questi sono i tuoi 15 secondi. Vai Marco, vai. Non mi dite che sono stato troppo severo. Il titolo? Non lo so. Sì, c'è qualcuno che ti sta aiutando vicino a te. Sì, come si chiama quello che ti sta aiutando? Marco? Alberto, ci sei? Alberto, è giusto. Ma il titolo? Non sono stato severo. Non sono stato severo. Non è stato severo. E quindi... Vabbè Vabbè ragazzi, non vivo senza te. No, non è quella. Grazie lo stesso per aver giocato con noi. Ciao. Ciao. Domani, riprovate domani. Ciao ragazzi, ciao. Se non sono stato severo che ci sei. Severo che ci sei. Bellissima canzone di Biagio Antonacci. Ultima telefonata per oggi. Pronto? Dai, ci siamo. Buonasera. Chi sei? Enrico, sono di noi, Sabrina da Torino. Sabrina da Torino. Ma Sabrina, non hai vinto ieri? No. No, faccini, sempre faccini prendo. No, beh, stasera non voglio vedere una faccina. 5 o 15 secondi, dai, 5 o 15, dai. 15 secondi, questi sono i tuoi secondi, vai Sabrina. No, mi raccomando, concentrati, Oh, eccoli qua. Ok. Sì, la conosco io poi. Enrico, la so. La sai? La sai? Io. La sai? Veramente la facciamo insieme, io e mio marito. Quindi- Renato Zero Barazzo. Sì, bravi. Allora, dalla 1 alla 10, esclusa la 4, esclusa la 8, su che busta andiamo? La 1. La 1, la premier, la busta numero 1, che adesso piano piano andremo a sbirciare, perché nella busta numero 1 vieni qua Serena, arrivo. vieni. Serena, guarda,
Fai così, Sì. prendi tu la busta numero 1 Sì. e fai vedere cosa c'è dentro la busta Cazzo, numero sì. 1. Cosa c'è dentro la busta numero 1? Mannaggia, Ma no. mannaggia, c'è la faccina rossa! C'è la faccina rossa anche stasera! Hai fatto l'abbonamento con le faccine rosse! Veramente, la quarta. Ah, che peccato! Vabbè dai, domani sarà un altro giorno e secondo me... Riprovo. Brava, questo mi piace. Grazie Comunque per averci... Enrico, volevo fare i complimenti perché avete cantato benissimo la canzone di Mina e Celentano. Grazie. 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 Bravissimi tutti e due. Grazie di cuore, davvero. grazie. Bello. Buona serata. Ciao, anche a te. Grazie. Ciao Enrico, Ciao. ciao Serena, ciao. E Come- queste cose fanno piacere. Sì. Mm. Come dice qualcuno, come direbbe qualcuno, piccolo spazio, pubblicità e poi torniamo in onda con tutti, ma proprio tutti i vostri messaggi. Ma subito dopo la pubblicità, 2 minuti e mezzo. Uno e voilà. E voilà. Adesso puoi, vai. Adesso posso. Ciao Paola che mi stai seguendo, grazie. Ciao Paola, un'amica che ti segue per la prima volta. Secondo me è la prima seconda. Prima o Sì. seconda volta. Sì, Ciao, sì. di dov'è questa Paola? Di dov'è? Pinerolo. Pinerolo. Paola da Pinerolo. E adesso andiamo a leggere tutti i messaggi, magari c'è anche quello di Paola, arrivati fino a qui questa sera. Ciao Enrico, potresti fare Supereroi di Mr. Rain? Un abbraccio grande Silvia Motracciata, è un brano che non so ma cercherò di impararlo per te. Grazie per questa richiesta, grazie mille. E poi chi abbiamo? Ciao dalla Sardegna, non riusciamo a vedervi ma comunque vi pensiamo e tanti saluti da Grazia Tiziana Maurizio Danilo. Grazie, grazie. Pensa che loro lì sono in spiaggia Pensa. sereni e stanno pensando a noi che siamo qua a Lusena San Giovanni, Cafana Caut. Io ho 3 desideri. Uno è arrivato quasi 30 anni fa, ma mancano 2. La figliuola sa che cos'è, ma quella piccolina nella foto chi è? C'è una foto, regia? E mi sa che arriverà. C'è una foto? Vediamo un po' se abbiamo una foto, Alberto, perché questo Magari messaggio arriverà altrimenti è difficile da interpretare per noi in diretta. Ah, chi è? Sei tu? Ah, che bella! Ma che meraviglia! Bellissima, semplicemente bellissima! Che bel messaggio, che bello tutto stasera. Ciao Casa Peretti, buona serata, pronti a seguire Michele e Gianni da Torino. Ciao Michela, ciao Gianni, grazie. Vedi, adesso andiamo a toccare delle emozioni forti con Casa Peretti, quindi leggo io i messaggi. Sì, tu grazie. respira, bevi un po' d'acqua e poi torni qua per il finale. Ciao, una persona non ha bisogno di arrivare, a volte falsamente, e necessariamente ad ogni costo, bensì arrivare puramente e onestamente nel cuore della gente, come hai fatto tu. Ragazzi, stasera volete farci piangere, perché questo Io oramai- messaggio è l'essenza della mia vita. Ogni singolo giorno da 6 anni e mezzo cerco di dare tutto me stesso per arrivare a tenervi compagnia, per entrare nelle vostre case e fare ciò che mi piace di più al mondo: cantare. Ciao, una persona non ha bisogno... ma lo volevo rileggere perché è talmente bello. Ciao da Jolie. Ciao Jolie, grazie. No, vai, regia, andiamo avanti. Grazie Milena. Ciao Jolie, sei fantastico. Comunque tra 2 giorni sai cosa succede? Lo so, ma adesso lo diciamo. Ah. Brava Serena, ciao Enrico da Elena, l'ho già detto forse, non l'abbiamo detto prima nella diretta Facebook. sì. Fra 2 giorni sì. sì, già. già. Ma si può fare prima? Posso farlo Ma prima? sì, E allora sì. auguri Serena che fra Ma 2 sì. giorni fa 30 anni. 30 anni fra 2 giorni. Grazie Elena per questo Grazie, messaggio. Elena, grazie E mille. tanti auguri da parte di tutta Rete 7, tutta Casa Grazie. Peiretti e da parte di tutti i miei amici all'ascolto. Ciao a tutti di Casa Peiretti. Serena, si avvicina il giorno del tuo compleanno. È un numero bellissimo. Sei come un frutto, non più acerbo e non ancora troppo maturo. Sei cresciuta così velocemente anche se per noi rimani e rimarrai quel frutto ancora acerbo. Mamma e papà, un saluto da tutti i nonni. Ciao ragazzi, grazie. Oggi non ce la faccio. No, tranquillo, il bello è questo della diretta, ragazzi. Cosa Peiretti è tutto vero. Le emozioni che viviamo e trasmettiamo sono semplici ma vere. Ciao, sono Maya e ho 8 anni da Alpignano. Volevo che cantassi per favore Ultimo. Ma va bene, te lo facciamo domani sera? Maya, mi raccomando, domani sera puntuale dalle 20 alle 21 arriverà una canzone di Ultimo, ok? Domani sera c'è Martina e quindi
lei è bravissima su tutto e quindi ultimo arriverà. Viva Casa Peretti, presenti per cantare con voi Giovanni e Silvia d'Alessandria. Ciao. Ciao Alessandria, ciao Giovanni, ciao Silvia, grazie. Organizziamo e io ti preparo quello che vuoi. Lori da Brandizzo. Vabbè, no, così a no. quest'ora però Non mi ci si prende così facilmente alla gola. Mamma mia, e cos'è? No, vabbè, arrivo. Di qui a Brandizzo, troppo lontana a Brandizzo, troppo lontana. Viva questo- Casa Peretti per cantare con voi Giovanni Silvia e Alessandra, Sì. che abbiamo letto prima. Sì. E quindi salutiamo Giovanni, salutiamo Silvia e tutta Alessandria. A te Enrico e la tua ospite Serena un grandissimo saluto. Come sempre l'intrattenimento di Casa Peretti è da 5 stelle. Maria da Torino che ci ha fatto la recensione. Grazie. Come su TripAdvisor. Uguale, Grazie, uguale. 5 stelle per Casa Peretti. Grazie Maria, grazie. Buonasera Casa Peretti, siamo sempre Alice e James da Polonghera. Stasera mia moglie ha preparato le cotolette di melanzane con ripieno di prosciutto cotto e scamorza. Mannaggia voi, ci vuole dopo una giornata di lavoro. Un abbraccio, certo che sì. ci vuole. Certo che ci andrebbe anche dopo un'ora di diretta di Casa Peretti, sì. se proprio vogliamo dirla tutta. Ciao Alice, ciao James. Ciao, grazie Alice e James. Buon appetito. Un grande saluto da Chiara, eccola. Ciao, Chiara. Chiara, grazie Chiara. Poi regia, ciao Enrico, non mi vengono sempre in mente. Non mi vengono sempre in te. Vabbè, ragazzi, Mimmo. Bambino. Ciao. Non era già una bamba, ma il titolo qual è? Ciao Mimmo, grazie. Ciao. Tanto so già che ci riproverai domani. Eccolo. Allora, can we request? Tu sai bene l'inglese? Più o meno. Allora, leggi Proviamo. tu e facciamo una cosa seria o leggo io e faccio una cosa che si mettono a ridere? No, Tu. leggi tu. Can we request Baby Got Back by Sir Mix a Lot? Many thanks from Ireland. We love your show. E questo Grazie, lascio leggere a te. aspetta che ci mettiamo solo a fuoco. La Fitzpatrick Patrick Family. Family. Grazie, che Thank bello. you. Un messaggio dall'Irlanda. Ciao Irlanda, grazie. Goodbye. Organizziamo e veniamo a fare un Casa Peretti show da voi, ok? Con qualche traduttore però su. Casa Peretti sembra una garanzia. Caro Enrico, me la canti un'altra te di Eros Ramazzotti? Bravo, sono sicura che questa la conosci. Un abbraccio grande da Alessandra di Torino. Bravissima Serena. Grazie Alessandra. Alessandra, te la fo domani o dopodomani, ma te la fo in settimana. Un'altra te. Dopo 2 sere che non abbiamo potuto seguirvi in diretta, eccoci qui ad abbracciarvi. Ciao Enrico, ciao Serena, Titti e Giovanni. Grazie mille. Grazie ragazzi, grazie. Titti e Giovanni ci sono. Ciao Enrico, ciao Serena. La musica fa sempre bene alla salute. Vedi me. O dice Amedeo. Amedeo, grazie. Ciao, Amedeo. Ciao, grazie. Il nostro guerriero personale. Ciao Enrico, un saluto da Emanuele da Moncaglieri. Mi mandi un saluto al mio amore Laura che ti seguiamo ogni sera. Grazie, un abbraccio. Un saluto, ciao amore Laura. Ciao amore Laura, grazie. Ciao Emanuele, ciao Moncaglieri. Ciao Enrico, come ogni sera ci tenete compagnia. Peccato che la trasmissione duri solo un'ora. Anche se non ho vinto con la busta 4, ci riproviamo un altro giorno. Grazie ancora, siete bravissimi. Continuate così. Grazie mille. Ce la mettiamo tutta. Bravissimi. Un bacione da Daniele Luca del Ceva. Ciao ragazzi, ciao amici miei. Ciao. Grazie. Ciao Ceva. Signore e signori, ha diretto la puntata Monsieur Alberto. Bravo Alberto, gran lavoro. E ha cantato in un modo a dir poco sublime. Signore e signori, per voi la voce di Serena. Grazie Enrico. Io volevo salutare ancora tutti i miei nonni, i miei genitori, i miei colleghi, i miei amici. Grazie davvero. Grazie a te per essere stata qui. Domani sera qui con me Martina, un'altra puntata da vivere insieme, da giocare insieme, da cantare. La regia mi ha scritto chiudere. E quindi l'appuntamento domani. Grazie per essere stati in nostra compagnia. Ciao. Grazie mille. Ciao.